Camminavo a piedi nudi sul bagnasciuga quel giorno. Era quasi il tramonto e il rumore del mare faceva gara con quello dei miei pensieri, una danza continua. Le domande e le mezze risposte, ripetute fin dall'alba dei tempi, erano in ciclo perpetuo ancora una volta. In anni più verdi avevo sentito il peso di quelle domande molto più lieve sulle mie spalle. Non era tuttavia il tempo residuo a preoccuparmi, ma l'eterno presente, che sfugge a volte, lasciando un solco molto poco marcato, con poco da conservare gelosamente nei ricordi. Improvvisamente un riflesso, qualcosa che spuntava dalle onde, socchiusi e riaprì gli occhi 2 o 3 volte per essere sicuro. Una sognatrice, racchiusa nel suo sogno, tra il ciglio dell'acqua e la sabbia dorata. Non avevo mai visto una sognatrice così bella, anzi, era la sognatrice più bella sulla quale i miei occhi si fossero mai posati. Il suo guscio trasparente l'aveva portata fino a riva, riuscendo a cavalcare la corrente. Alzò lo sguardo e mi fissò. Rimase per qualche istante senza far altro che respirare e guardarmi. Poi lentamente mi sorrise. Non comandai il mio viso, ed esso le sorrise di risposta. Scostati, mi disse un ragazzo a capo di un gruppetto. Adesso la ributtiamo in acqua. La sognatrice ebbe un sussulto. Perché volete ributtarla in acqua? Come? Non ci arrivi? È uno spasso. Nel momento del tonfo si dimenano come dei matti. E se il guscio si rompe con l'impatto quasi annegano. Un vero spettacolo. Vi divertite tanto a distruggere un sognatore, vero? A ridurlo al vostro livello. Un tempo siamo stati tutti sognatori, ma per colpa di gente come voi, oggi è sempre più raro che uno di loro riesca, arrivato faticosamente a riva, a restarci per poi spiccare il volo. D'accordo. Salvala pure se ci tieni tanto. Per noi non fa differenza. Questa, un'altra. Aspetteremo la prossima. Se ne andarono lentamente. Tirai un sospiro di sollievo. E allora accadde qualcosa di straordinario. La sognatrice aveva attraversato il suo guscio con il braccio per prendermi per mano. Il guscio si allargò come una bolla di sapone, diventò per 2. La sognatrice sorrise e all'ultimo battito di quel tramonto spiccammo.